... ... ... ... ... Figlio! Figlio, vieni a lavarti! No! Si! Ho detto, vieni a lavarti! No! Vai, ti prego! Si! Ho detto... Vieni a lavarti! Ma è fredda! Mettiti! Vieni! Mettiti! Ma è fredda! Lavati! Che fai schifo! Non mi lavo! Non voglio! Non mi lavo! Da quando tua madre sta per morire te non ti vuoi più lavare! No perché mamma mi lavo a peglie! Mettiti dentro! No! Mettiti dentro! No! Non voglio! Non voglio! Non voglio! Non voglio! Mi lavo a peglie! Mettiti dentro! Mettiti dentro! Non so, non è l'altro! Non sono capace! Ciao! Lavati! Lavati! T'ho detto Lavati! Mi vergognati! Lavati! Cazzo! Lavati! Chi è? Uhuh! Che vuoi? Sono il celario! Comprare i fiori! Comprare i fiori! Sì! I fiori! I fiori! Lavati! Lavati! Ah! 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 Ma non si picchia i bambini! C'è qualche problema? No! Ah! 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 Cosa è successo piccolo? Non mi voglio lavare! Perché? Perché fredda acqua! Ah! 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 C'era il bellissimo! Ah! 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 Ma sto figlio puzza, lo! E' vero! E' vero! E' vero! E' vero! E' vero! E' vero che grande puzza! E' vero! Ti faccio vedere la mia collezione di farfalle! Ti avrei! E' vero! Vincola! Avete tu! Avete! Io vado vedere la collezione di farfalle di mamma! Qui se ha visualizzato le brasileño con il proprio smett. E' vero! Te dimentica!